tutto, venite qua, tutto grazie. Buongiorno da Telenapoli. Siamo qui per intervistare i giovani ragazzi napoletani come si arrangiano al giorno d'oggi. Qui abbiamo il signore Tonino Scappare. Buongiorno signor. Ci dica lei. Stesso ci arrangiamo, un po' che teniamo roba, cappello, scappetto, un po' che cose, no? E ci arrangiamo, frate tu. Stiamo la mattina e sera, possiamo pure quando io, guarda che tempo, guarda che, possibile. Cioè, perché non ci sta posto? Mi sono giunto a 50 quanti domande ci fatto ricorso, ci scritto all'amministrazione, comune, proprio niente, ci hanno proprio calcolato, e con mamma e qua ce ne stanno a di bind, solo a Redovico, cioè non sai, proprio incurabili, poi proprio come se fossimo i tattacami e savi, e qua ci arrangiamo, capito? Un po' che scarpetto usato, un po' che capelli, ma che stessa pigliare in da munnezza, perché sennò non ci pigliare. Ma la più in da munnezza, perché mica tengo i soldi per me cattare per bennero. E la stessa in da munnezza, interessante, scarpe, tutte le marche, Nike, Robetta Cavalla, Rocco al Galoppo, Dolce Banana, teniamo tutte in Mac qua, tutte in Mac. Cioè è roba usata, perché sa da dici, perché onestamente no, cioè si faccia bere un cappello chissà, mica posso dire che è nuovo, frate. Guarda caso, un grustamento ainda. Però comunque garantisco la marca, capito? Però con una semplice lavatuccia di cima, però è un cappello che si può utilizzare per questo è Nike, vedi? È Nike. Cioè, mi non tengo roba, questa è roba buona. Cioè, questa è neanche una munezza via garage. Però comunque, ma se vede scappette marca qualità, no? Capito? Io so metto, questa c'è un po' che pantofolino per nonna, questa c'è per casa, un po' che scappelli a fare tipo un marrone mese e teniamo un po' che roba e ci abbiamo arrangiato, un pulito fa. Va bene, la ringraziamo per la sua ottima esposizione. Grazie a lei. Le auguro una buona fortuna nel suo darsi da fare. E che ci abbiamo sempre da fare per gli annanzi, che sia vita. Va bene. Buongiorno da Telenapoli allora. Buongiorno a voi. Arrivederci.